...arri, posta i denti che sembra una quantela, piomba come una palla di cannone, spoglia navi, gli affonda e se ne va, naviga, naviga, ma sembra un'aquila, pistola e sciabola, fonti di rum, naviga, naviga, colpo di fulmine, c'era una nave, e non c'è più! Lontano la vela d'un galeone, sembra una farfalla, sopra il mare, corri di qua, scava di là, chissà però, se ne va! Quando arriva il biglietto a barba nera, anche il cielo diventa tutto nero, se gli mandi una palla di cannone, con la mano la getta un po' più là, naviga, naviga, ma sembra un'aquila, pistola e sciabola, fonti di rum, naviga, naviga, colpo di fulmine, c'era una nave, e non c'è più! Naviga, naviga, ma sembra un'aquila, pistola e sciabola, fonti di rum, naviga, naviga, colpo di fulmine, c'era una nave, e non c'è più! Quando arriva il pilota a barba nera, con la testa ti schianta una piaccata, e se parte di corsa l'arremaggio, anche i pesci si tirano più là, naviga, naviga, ma sembra un'aquila, inghiote, sciabola e fonti di rum, naviga, naviga, colpo di fulmine, c'era una nave, e non c'è più! Avanti, miei brodi, il galeale spagnolo è nostro! Su, fratelli della costa, amici della scogliera, cognati della spiaggia, all'ora e maggio, ai remi! Vai! Buongiorno, signore, accomodatevi! Siete la padrona? Sì! Di che tipo è la vostra clientela? Per me esiste solo un tipo di cliente, quello che paga! Non è che il vostro locale è frequentato da pirati? Pirati, signore! Sì, pirati! Tipi di bucanieri, quelli del... Per carità! E tu, finalmente! Eccoti! Prego, accomodatevi, capitano! Prego! Prego, prego! Veniteci, da questa parte e questa parte! Tutte le ho ammazzate, tutte! Pirata! Un momento, devo stare... Sì, te, vecchio prego! Sangue d'olimpiccato, chi sei? Mamma, ma facciamo scherzi! Aiuto! Aiuto! Vai! Vai! Capitano! Via! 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 Ma questo è un'azionteria! Mamma! Capitano! Via! Via! Ti mangerò il fegato! Ma che fegato! Oggi è venerdì, solo volente baccalà, è vero, signora? Vi prego, fermatevi! È Franco, mio nipotino! Sta giocando! Ma quella spada gronda sangue! Ma il fango di pomodoro! Lo volete assaggiare? Non lo vuole assaggiare! Credevo che fossi un uomo di barba nera! Barba nera? E chi è costui? È il più terribile, il più sanguinario, il più celebre pirata delle Antille! Celebre! E voi la conoscete? Eh! Mi fate fare l'autografo? Togli di quel cappellaccio e quella sciabola! Mi danno ai nervi! Sì, signore! E voi voglio una stanza e una cena! Avete qualche preferenza? Qualunque cosa, purché sia abbondante! Posso stare con la cassettita! La porto io! Vuole risparmiare la mancia! Dove vado? È di sopra, Capitano Johnson! Che carattere! Che carattere! Vi fermerete molto tempo? Finché non avrò trovato una persona! Un ragazzo! Fermene gilto, figlio mio! Dove sei? Dove sei? Zia! Mi sorge un dubbio! Chi è? Dove fare la spesa! Ero io! Non dovete badargli! È un sognatore a troppa fantasia! Questa mattina ha voluto fare il pirata! Il mese scorso è venuto in circo! Ha visto un tomatone di pulci! E si è messo in testa di farlo anche lui! E mi ha riempito la taverna di pulci! Prese da tutti i cani l'andaggi del paese! Di qua, Capitano! Eccoli, maledetti vampiri! Voglio nel mio sangue! Venite! Salite pure! Ma questa volta non mi troverete in casa! Capitano Black! Eccoli! Questa volta non ci sfuggire! Andiamo! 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 Ma che è riuscito a farcelo un'altra volta? Di quanto è il vostro credito? 150 chinee per due vestiti E io ne avanzo 100 di bistecche di manzo E io 1000 per 300 di prestiti Che bello, penso la zia lo metterebbe volentieri Oh Capitano Black Sono fiori? Grazie Senti ragazzo, tu non devi chiamarmi più ad alta voce, hai capito? Mi fate guardare nel cannocchiare? Certo, vedi io sono un capitano di marina a servizio di sua maestà alla regina Mi trovo in missione segreta Perché quegli uomini vi seguono? Perché vogliono essere pagati Perché vogliono costringermi a svelare i segreti della regina Allora siete un eroe? Modestamente Mi raccontate una delle vostre meravigliose avventure? Non adesso, dopo, quando mi porterai qualcosa da mangiare a casa Allora d'accordo, per la patria e per la regina non chiamarmi più ad alta voce Signor Z, Capitano Black Uuuuh, come siete lontano Capitano Black Uuuuh, come siete lontano Addio, addio vita Capitano Black No, ormai sono il fu, Capitano Black La mia ultima ora è segnata Addio Per favore, ragioniamo Non è che io i soldi li voglio subito Ah, quando è così, allora Grazie, grazie, signor Stile Voi siete molto gentili L'ho sempre detto io agli altri Il vostro intervento ha salvato una vita umana La mia, quella del Capitano Black Ma prego, accomodatevi Volete che vi offra qualcosa, non so Un biscotto, un tè, un caffè Qui non c'è niente, cosa volete? I miei soldi Allora torno ad impiccarmi Addio Basta Con questa farsa Mi dovete cento guinee Cosa sono cento guinee Per un capitano di marina come me? Capitano Ho fatto assumere informazioni su di voi Voi siete un ladro Un truffatore Uno spacciatore di monete false Sì, voi vi chiamate Francesco Cacace Oriundo Siculo Ah no Un ladro sì Truffatore sì Francesco Cacace anche Ma Oriundo Siculo no Mio padre era di Agrigento Vabbè Comunque Io racconterò a tutta la città Che voi siete un capitano di marina Come io sono la bella addormentata nel bosco Beh Se vi stendete sul divano e chiudete gli occhi Non siete poi tanto brutto Trovate Insomma Ho i soldi O spiffero tutto Per carità non spifferate Spiattello ogni cosa Non spiatellate Vi do tempo ancora dodici Anni No Messi Settimane Giorni Ore Domattina Verrò qui all'alba Con due gendarmi Ho i soldi O la galera Ricordatevi Domattina Allo spuntare del sole Speriamo che piove Mi volete portare qualcosa da mangiare? Subito Tieni Servi subito il capitano Subito a zia Buon'otto Eccomi Questa è l'ottavo Ci sono rimasti solamente i pulcini Se avete intenzione di ordinare ancora pollo Dovete avere un po' di pazienza Debbono crescere Chi è? Senti un po' ragazzo Io sono alla ricerca di un giovanotto Dovrebbe avere una trentina d'anni E abitare da queste parti Ha una voglia di fragole qua sul petto Trento avete detto? Vediamo un po' Dunque Riccardo ne ha 26 Il figlio del formaio ne ha 29 Antonio, Diego e Giuseppe ne hanno 36 Di 28 ce n'è uno Tutti gli altri ne ha 31 Non c'è Il figlio giurito Creatura mia Dove sei? Aiuto Era cane nero Uno degli uomini di barba nera Quel maledetto pilata Mi hanno scoperto Io corro a chiudermi dalla mia stanza Non potete dire nessuno Dite a tutti che sono partito Specialmente si finisse un uomo robusto con la barba nera Un neo sul labbro e che parla spagnolo Il terrore dei sette mari Ha affondato più di 30 fregate E ucciso più di mille uomini Capitano, quanti lei? Uno E i mari Sette E le fregate Trenta E gli uomini Mille Uomini del mare Tutti in coperta Attenzione all'uomo delle sette barbe Che ha affondato più di mille lei E ha ucciso 30 fregate Tutti ai vostri di combattimento Vestila Valle varbiati E che siano pulitissimi Chiaro? Scusa zia Addio mondo Addio vita Muoio nel fior degli anni per l'incomprensione umana No Capitano Brack Non lo fate Sei tu Potevi dirmelo Lasciami Subito Ma ma Reggimi che mi strozzi Mi reggo capitano Aiutami a scendere Prendo la sedia No Non ti muovere E allora restiamo qui fino a domani mattina Sollevami un po' di più In modo che io possa allargare il cappio Mi sollevo Ancora un po' Ah Ecco fatto Prendi quella scala Subito capitano Fai svelto Si Liberami Ecco Non tirare Vedi Franco Non è che io volevo impiccarmi veramente E' un piccolo trucco per trarre l'inganno ai miei nemici Il capitano Brack non si ucciderà mai Anche io avrò un giorno la mia fortuna Oh Vediamo che mi hai portato da mangiare Ma che fai lì? Prendo la boccata Dai Dai scendi Che? Ti sei sentito male? Era un po' commosso Perché? Avevo il nodo alla gola Bistecche, bistecche? No E' tutto quello che ho potuto prendere di nascosto di mia zia Certo che se se ne accorce Che cosa vuoi che gli importi? E tua zia è piena di soldi E voi siete pieno di appetito E come mai avete sempre tanta fame? Ah Perché è da tanti anni che non... Dicevo che è da tanti anni che io appartengo al servizio segreto della Marina E come tale devo fingere di non avere soldi E devo fingere soprattutto di avere molta fame Come fingete bene Sembra proprio fame vera Che bei funghetti Bravo Gli hai fatti mangiare al gatto? Sì Bene E' morto subito Perché non mi raccontate una delle vostre meravigliose avventure? Certo, certo Dunque Un giorno mi trovavo sul ponte di comando Quando guardando con il mio cannocchiale Avvistai una nave Era quella del corsaro rosso Maledizione Vi siete fermato Perché? Col rosso non si passa Ad un tratto gridai Creditorio da bordo I creditori del corsaro rosso Ma no Cos'hai capito? Ho detto cospiratori, i miei nemici Stanno arrivando per carpirmi i segreti della corona Ma nemmeno morto tra di loro la corona La corona da morto? Maledizione Non potrò scappare nemmeno per la terrazza Capitano Come farete? Non lo so Ragazzo Sì Se mi aiuterai Ti farò dare dalla regina l'ordine della gerrettiera Grazie Così le calze non mi cadranno più Capitano No si bebi Capitano Capitano permesso permesso vuoi lasciarmi passare prego s'accomodo togliete qua ma che sta succedendo c'è traffico non è capitato mi riposso un pochino capitano black no no aiuto aiuto ma che succede arrestatelo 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 aiuto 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 capitano mi siamo al sicuro siamo arrivati attento mi hai messo al contrario scusate è vero impresto aiuto a venire fuori poverino un momento e sarete libero ancora un po' ecco fatto che capitano avete perduto qualcosa che cercate? non sto cercando niente sono rimasto anch'io salto aspettate vi do una raddrizzata ma qui è successa la battaglia delle battaglie la battaglia delle bottiglie è arrivato con una furia e ha devastato tutto e quel povero capitano johnson lo ha messo a coppato di botte chi? ha ritrovato suo figlio ma no il pirata barbanera è arrivato con tre dei suoi questo disgraziatissimo barbanera ha approfittato se ce l'ho io mamma mia è ritrovato a barbanera chi? dov'è? che? vedessi quel povero capitano johnson come lo hanno ridotto e come vi sentite? male male ci vuole dell'aceto? le ferite le ferite ci vuole dell'olio ma che lo volete fare all'enzalata? ma questo lo sta veramente male lo avete fatto visitare? ma quello sta male proprio perché l'ha visitato barbanera barbanera che tu sia maledetto la mappa però non sei riuscito a trovarla eh? ermene gildo figlio mio sta delirando e la febbre e anche le bocce gli manca l'aria ci penso io ermene gildo figlio mio figlio mio la voglia la voglia la voglia di fragole che ha sul petto è come me la ricordo io tonda e larga larga è la voglia mettela via io sono il figlio e questa è la zia si figlio mio perché non l'hai capito? ce l'avevo detto e la voglia di fragola mi avevano detto sempre che era una voglia di pasto e fagioli niente papà papà ora capisco che è costrui è l'uomo che la mia povera sorella sposò e che poi lo abbandonò quando Franco era appena nato e io e io li ho accorti in casa mia tutti e due papà incredibile storia mi felicito con te ragazzo grazie perdonami figlio mio allora ero giovane assetato di vita ed avventure ma la voce del sangue mi ha fatto ritornare qui ho voluto ritrovarti per andare con te all'isola del tesoro chi è questo uomo? è un mio amico un eroe segreto ah ho con me la pianta del capitano Flint era un pirata ma buono e generoso era il mio migliore amico Barba Nera lo uccise a tradimento ma Flint mi aveva già dato la pianta e è quella che voleva Barba Nera per questo mi hanno aggredito in quattro ma io l'avevo nascosta bene adesso sei tu che andrai a prendere il tesoro ma attento a Barba Nera vorrà ucciderti per avere la mappa ma allora papà perché non vai tu? io ti aspetto qui la pianta la pianta dov'è? non lo fate parlare non vedete che è grave vedo vedo la morte che si avvicina papà datemi il canocchiale la vuole vedere ancora più da vicino papà dentro dentro aprilo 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 la mappa è lì sia capitano capitano sono ricco sono ricco qui dentro c'è un gran tesoro vedere vedere papà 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 grazie grazie papà grazie questo uomo ha ragione andate papà ma state attenti a barba nera il pirata spagnolo con la barba scura e neo sul labbro dovete spiegarvi tornerà non mi ha ucciso perché non ha trovato la pianta fate presto presto nessuno ha più fretta di me siamo d'accordo io metto la mappa voi mettete la nave e andremo a prendere il tesoro ma io non ho mai avuto una cioè la la mia nave è affondata ci vorrebbe qualcuno che finanzi l'impresa e va bene allora la finanzio io grazie zia però voglio metà del tesoro siete sosa signora potremmo dividere in tre e voi io e il ragazzo e babbuccio beh tanto quello papà hai sentito? ha sentito a part a part si beca un Allora, avanti un altro, nome e cognome Limoniere Jackson, due anni nella manina militare, quattro nella mercantina Un momento, perché ti sei fatto la barba? Veramente io me la faccio tutte le mattine Vai, vai, trovate un altro in barco Vai! Non dobbiamo diffidare gli sbarbati Credi che Barba Nera si presenterebbe con la barba? Sarebbe troppo stupido Capitano Black Siete un fenomeno, avanti un altro Buonas Dias Mi chiamo Juan Manteca Aero cuoco sulla nave inglese con questi miei compagnoli La nave si affondò e siamo disoccupati Per questo siamo così, come si dice, un poco scassati L'apito non fa il monaco Si vede che siete persone per bene Arruolati, firmati Avanti un altro Firmato Avanti un altro Qui Avanti un altro Lì c'è l'inchiotto Vedete che vi è successo a forza di mangiarvi le unghie, eh? C'è il pennino incorporato Ehi, salti Su Nome e cognome Basi Andate su Nome e cognome E come faremo a raggiungere l'isola del tesoro Non abbiamo la mappa E non conosciamo la rotta per quell'isola Facciamoci portare fin lì fingendoci Onesti marinai E poi Mi pare giusto, Barba Nera Come mi hai chiamato? Barba Nera Il primero che mi chiama Barba Nera Lo uccido Qui per tutti Io sono Manteca Hai capito? Si, si, Manteca Ma lasciami Mi stai trozzando Calma Ragazzi Non bisogna dare nell'occhio Dobbiamo essere molto cauti Per prima cosa Dovremmo cercare di guadagnare alla nostra causa Il resto dell'equipaggio Non mi gusta Non mi gusta esto Troppo a dividere Barba Cioè Manteca Non ti riconosco più Appena in possesso del tesoro Li ammazzeremo Buono Voglio fare come dici tu Però mi sembra che siamo in troppi a correre dietro a questo tesoro Giò io ho matato il pirata Flint Fu un duello terribile Ma già fu il più forte E sono riuscito a piantargli il mio pugnale nel corazon Mi sfido io Stavo dormendo E sto verso un dettaglio E guai a chi lo ricorda Perché me lo mangio Me lo mangio Hai capito? Stai tranquillo Manteca Il mio piano funzionerà Però dobbiamo essere obbedienti e rispettosi Andiamo Ti prego Non me lo lasciare così anche questa volta L'altra sera non riuscivo a sbottonarmi i calzoni Tutti ai posti di manovra Tutti ai posti di manovra Orzate alla banda Orzate alla banda Un'aranciata al maestro e una birra per me Ma che stai dicendo? Sono eccetato capitano Orza alla banda Ma che banda? Su questa nave non c'è la banda Non c'è la banda Se vuole sentire un po' di musica vado a prendere la chitarra Drizza i pennoni di Di gabbia e di maestra E sciogliere le vele di mezzane e i poppofichi Mettete in gabbia la maestra Sciogliete le melanzane e mangiamoci due fichi No e sta No e sta E sta barco è su una goletta Non un galeone Presto Fai muovere questa lava per la partire Fai muovere quei fannulloni Frustoli vai Va bene signor capitano Vai Di qua di qua Muovetevi voi muovetevi Presto Orzate alla banda Forza melanzane Sbrigatevi Il capitano Plessi ha premuto la cammina Su sbrigatevi Su anche tu Io sbrigati Piano Lo straccio quel maldito Prudenza mancega Ricordati del nostro piano Ma fuori Non fuori Non fuori Non fuori Non mi muovetevi Che siamo in pericole Che siamo in ritardo Tutti i posti di fuga Tutti i posti di provro Presto Forza Su Venga a dieri Andiamo Alla Alla Voi Voi Avversa il pallone Alza la nave Accidenti, addio ai nostri soldi Accidenti, addio ai nostri Accidenti, addio ai nostri Accidenti, addio ai nostri Accidenti, addio ai nostri Capitano! Scusatemi Questo letto è troppo colto Avete ragione, eh? Permettete? Scusatemi È la mia misura, ci dormo io Chiudete la finestra, grazie Ma che grazie, scendi, questa è la cabina del capitano E qui il capitano, sono io Ma io sono il mappatore Che? Quello che ha portato la mappa A bordo sei mozzo e vicecuoco, questo lo abbiamo stabilito Eh, va bene Capitano, quando arriveremo? Quando arriveremo? No, io dico, quando arriveremo Dove? All'isola del tesoro Ah! Arriveremo Grazie Ecco, stavo studiando la mappa, la rotta Chi? Cosa? Chi ha rotto la mappa? Hanno rotto la mappa? L'avete detto voi? No, la rotta, la rotta, la direzione Ah! Qui bisogna fare il punto Ci penso io Che fai? Volete pure la virgola? No, ma tu capisci il gergo magnaresco Bisogna fare il punto, la posizione Ah! Cinque per otto quaranta, un per tre, un per tre Si brulè, si brulè, si brulè Cinque per otto quaranta, ho detto un per tre Quindi calcolando la deriva, i monsoni, i banchi Ah! Se va a scuola Eh! Io il primo banco Chi è che va a scuola? Ci sono i banchi Ma no, i banchi coralliferi Beh, ho capito Per la rotta ci penso io e tu vai in cucina E ricordati che tra venti giorni esatti Saremo all'isola del tesoro, nei mari del sud Preparati a sentire un cran caldo, ragazzo mio Franco! Pre, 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 presente Chi è che sta suonando le nacchiere? Ma quale nacchiere? Sono i miei denti Sto crepando dal freddo Anzi, col vostro permesso vorrei scendere sotto coperta Iceberg, aprula! Chi sarà? C'è gente in abito da sera Imbecille, sono pinguine E ci deve essere uno sbaglio di rotta Timoniere, marcia indietro Ecco, qui siamo a venti gradi Sotto zero Ma non avevate detto che dovevamo sentire caldo? Infatti Ma prima sono passato dalla zona polare Per fare perdere le tracce ai nostri nemici Qualora ci stessero inseguendo Ecco, qui c'è la tortuga E allora la mangiamo Cosa? La lattuga E qui c'è il parallelo Ecco qua 22 35 47 91 Tombola! Ma non è un po' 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 La comida Presto, Marinaro San mangiare La comida Presto, Marinaro Continua tu Ehi tu, marinaio Da quanto tempo è che fai il timoniero? 34 anni, comandante Allora credi di sapere dirigere una nave? Anche ad occhi chiusi Non ne sono molto sicuro Comunque voglio metterti alla prova Se tu dovesse dirigere una nave in un punto Situato tra il 47esimo parallelo e l'octavo meridiano 90 gradi di longitudine ovest Ma è quello che stavo dicendo 90 gradi di longitudine ovest E 35 di latitudine sud Fammi finire di parlare qui, le domande le faccio io Come avevi detto? 35 di latitudine sud 35 gradi di latitudine sud E qual è la rotta che terresti adesso? È molto semplice, comandante Basta la bussola E con gli alisei favorevoli 4 gradi a dritta per sud-sud-est Ci arriverei in un paio di settimane O al massimo in tre Sì, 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 non c'è male Rimani al timore Ah, dimenticavo di darti la rotta 4 gradi a dritta Direzione sud-sud-este Este-sud-este Hai capito bene Quello che avevi detto te Ho idea che entri Incontreremo gli alisei Va bene, comandante Che rotta ti ha dato il comandante? Rotta a sud-sud-est Per quattro gradi a dritta Ora navigamos in direzione sud È perché siamo passati dalla zona glaciale E sto capitano deve essere un furbo de tre cotte Certo, Manteca Voleva accertarsi che fra l'equipaggio Non ci fosse qualcuno che lo seguisse E si tradisse facendo notare la direzione sbagliata Però io sono stato più furbo di lui Non ho parlato Ha, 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 ha! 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 Capitano! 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 Guarda, è fina fina. Hai sbattuto le uova? E dove le hai messe? È passato. Eh, vi sentite male? Siete un po' palliducci. Vai a sbattere le uova, carambo! Subito. È questa gallina che ha mangiato? Del cemento armato. È imbarzella! Ora vediamo se sei più duro tu o se sono più duro io. Un imbaldito! Maldito! Mi ha fatto un imbaldito, è stata una disgrazia. Mi dispiace, non l'ho fatta apposta. Lascia quella padella! Porta subito la minestra al comandante. Subito. Vado subito. Sbattuto. Sbattuto. Ah, mi fa fa! Mi fa fa! No! Io l'ho matto! Io l'ho matto! Prudenzio! Valera! Il nostro noventone è ancora venuto! Prudenzio! Prudenzio! Oh! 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 Capitale, il pranzo è pronto! Ah, parecchia la tavola prima! Non sapete che ballate bene? No! Prendiamo i piatti! E dove sono? Prendiamo i piatti! Oh! No! Oh! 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 Buona questa minestra Posso? Posso? Lei Gustosa Un po' forte Bravo quel manteca Un ottimo cuoco Se l'ho scelto io deve essere in gamba per forza Non appena entreremo in possesso del tesoro Lo prenderemo a mezzo servizio Ottima idea Cinci Alla salute L'ho scelto la scena è vicino mi fa male il pezzo un cino un cino ma ciò perdere che comico guarda questo un cino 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 D'accordo, aminos. Maronetto, vai alla Santa Barbara e prendi il fucile. Subito. Ora mi farò dare la mappa da questi due disgraziados e dopo, dopo, li butteremo ai pescicani. Ma non l'avete capito? Che è un ammutinamento! Invecezze! Ammutinamento che significa? Guardate nel manuale, non ce l'ho. Ammutinamento vuol dire che io comando e voi morirete. Ma prima la carta. Vuole il menù? No! Voglio la mappa del tesoro. E se non me la date, vi taglio a fette come due prosciutti. Per caretà, a me è magro. Il grasso non mi piace. Perquisiteli! Perquisiteli, ragazzi! Vieno! Non ti farò! Non mi fate il solletico! Ecco la mappa! Buonanotte, mappa. Buonanotte. Questo è il vero tesoro di Flint. Metteteli nei sacchi e buttateli in mare in pasto ai pesci. No! No! Non voglio essere mangiato dai pescicani! Vorrei essere mangiato dai leoni. Come? E come posso trovare i leones in mezzo all'ogero? Aspetterò! Io esigo un regolare processo. Il processo è stato fatto. Alla morte, il mare! Via! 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 Tu, leggi cosa c'è scritto qui. Come? E' qui. E' qui. E' qui che c'è scritto. E' qui. Non ci fate del male. Aiuto! Cosa fate? Ma che fate? Io sono il capitano Breck. Questa me la pagherete. Ma noi... Aiuto! E' spazio? E' possibile che nessuno di voi altro sappia leggere? Io no. Io no. Io no. No! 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 Salutatemi la mia famiglia! Ehi! Voi lassù! La povera zia! Salutatemi! C'è qualcuno di voi che sa leggere? Zia, non ti vedo mai più! Io no! Nessuno! Ma ne ho avuta troppo! Ma qual è fedusa? Ma qual è fedusa? Fermatemi! Fermatemi! Fermi! Stavamo per buttare a mare gli unici due istruiti che sono a bordo. Liberate! Prima di morire, devono leggere sulla mappa. Terra! Terra, fa bordo! Terra, è lega! Terra, è lega! Terra, è lega! Terra, è legata di bene e metteteli nella stima. Dammi un cannocchiale. Terra, è legata di bene e metteteli nella stima. È su una isola. In questa zona non ci sono isole. E allora? Quella che cos'è? Una balena che dorme? Aspetta, barba nera. Questo è proprio il punto dove il capitano Breck ha detto di dirigere la nave. 90 gradi di longitudine ovest e 35 gradi di latitudine sud. Allora non hai dubbios. È lei! È l'isola del tesoro! Hurra! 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 Vani all'alba, scenderemo a terra. Los duos malditos ci leggeranno la mappa. E adesso, compagneros della costa, divertitevi, bevete, rum e aguardiente. Ubriacatevi tutti e viva il pirata, barba nera! E viva barba nera! Viva! Ragazzo mio, siamo arrivati fino all'isola del tesoro, ma noi non la vedremo mai. Aspetta, a meno che non riusciamo a fuggire. E come? E come? Ci vorrebbe un coltello? Io ce l'ho. Ce l'hai? Dove? In cucina. Aspetta, fammi vedere i denti. Mi viene un'idea. Chi è? Chi è? Sono io che cammino. Dai! Vabbè, più sotto. Dai! Della corda che deve rosicchiare! Scusate, me sono sbagliato. Adesso, riusciamo a fuggire. Prendi quella corda Sì Ecco Tieni Lega va bene a un piolo Scivoteremo sul fianco della nave La riva è un centinaio di metri La raggiungeremo a nuoto Vai Sì Tutto fatto capitano Bravo Caliamoci silenziosamente Sì Speriamo di non incontrare i pescicani Adesso a sinistra La mia gamba La mia gamba La mia gamba Chi mi ha preso la gamba La mia gamba Un uomo in mare Due uomini in mare Che succede a chi? I prigionieri sono scappati Guerra del diablo Bisogna riprenderli Vado a questa terra Alla mostra Speratevi Speratevi Avanti Speratevi Alza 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 Capitano Black Capitano Black Mi sentite male? No Fate il cerco Piteco E l'avete trovato? Chi? Piteco Volete che vi aiuti a cercare? Piteco! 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 Ho detto che ho fatto il verso del cerco Piteco che è una scimmia Siamo rimasti d'accordo che dovevo farti un segnale, no? Sì E te l'ho fatto Adesso tocca a te A cercare Piteco? No, a farmi il segnale Allontanati di 50 metri Se non troverai nessun ostacolo Mi farai il verso di un animale Che animale? Un animale che ti addice la giungla Un animale, una bestia feroce, no? Si, penso io Fatta bene Cosa fai? Il somano Ho detto un animale feroce Ah, sì, no Appunto, io che ho fatto? Capitano, guardate che c'è Scusi, ha visto il signor Piteco? È pure ineducato Mamma mia! Mamma! Sì, scusate Non bisogna farci sentire da barba nera Niente paura Erano tutti ubriachi e addormentati Non ci saranno accorti neanche della nostra fuga Su, dividiamoci in tre gruppi Voi di là Voi di là E voi di là Perlostiamo la giungla E facciamoci un segnale di riconoscimento D'accordo Io farò il verso del gallo selvatico Io farò il gufo Io il pappagallo marino Io farò Erruggito dal leone Andiamo Ti ho detto di non gridare Oh no! E che u è i E che u è E che u iso E che u è E che u è a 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 Ho capito tutto. Questa è un'isola desertissima, dove la mano dell'uomo non ha mai messo piede. E non ce ne sono selvaggi? Selvaggi? Assolutamente no. Carlo Blake, dove sei facciato? Sono qua! E non gridare! Mi lasciate solo? Visto nessuno? Nessuno, nessuno, nessuno. Maledetti! L'alba è vicina. Con il giorno li ritroveremo. L'alba è vicino. Capitano Ple? E' vero! E' vero! A presto, a presto! No! No! Ma dove parlano quella terramme d'Avergo? Passateci! Salvo la marina di sua maestà! Noi non abbiamo fatto niente! Presentateci al vostro capo! Ecco, questo deve essere il capo! Spicchi Sicilia! Capitano, dove siamo capitani? Non lo so, ma forse hanno intenzioni amichevoli. Capitano! Che c'è? Non hanno intenzioni amichevoli. Non ho capito, siamo prigionieri di una tribù di salvaggi! Tra l'alba! C'è l'alba! Che ha detto? Non l'ho capito bene, sarà di Bergamo! Senta, signor Cornuto, ragioniamo! Bacalupatata bucatà! Bacalupatà! Spaga! Spagatalla! Caramba, è stessa una tribù di cacciatori di teste Lasciatemi, io non voglio morire, non voglio morire Capitano, parlate a plurale, se no questi credono che voi non volete morire, io sì Io ho figlia grande capo, mio nome Aluna Molto lieto, chi è? È la figlia del cornuto Adesso mio padre fare voi tagliare teste Mamma mia Che diventare piccolo è così e io tenere tua testolina sempre con me Grazie, molto gentile Maledizione, se ammazzano quei due, adios alla pianta del tesoro Aranga, catanga, tanuba All'assalto, per manos nella costa Che farmi apri? Adosso! Dai, barba nera, ci volevano tagliare la testa Coraggio, sbrigatemi, fratelli della costa Forza Gidano all'uomo, gidano all'uomo Fermi, fermi, noi non combattere più, noi arrendere voi Passate il combattimento, fermi tutti Hanno fatto cornuto barba nera Eita tanguagua Eita tanguagua Eita tanguagua Capitano Breck Liberate los amigos Grazie, grazie, barbarea Barbare non c'è nostro, sapevamo che non ci abbandonavi Sei veramente un amico Io sono un grande amico Sì, però sulla nave ci volevi ammazzare Sulla nave? Amigos, perché credevo di ottenere qualcosa con la forza Ma voi siete ombre del fierro E allora cambio sistema Questa è la mia mano E questa è l'altra mano Mi sono uncinato Adesso tu leggi quello che sta scritto su questa mappa Sì, sì, certo che leggo Però una volta trovato il tesoro Come lo divideremo? Ma è molto semplice Metà per voi E metà per noi Leggi Ma tu come mai parli la nostra lingua? Io ho conosciuto Uomo Bianco in isola qui vicino Lui è sempre stato solo E preso mio fratello come suo servo Uomo Bianco chiamare Robinson Croswell Ah, sei la sorella di Venerdì? Tu piacere a me Anche tu mi piaci Mi dai un bacio? Sì Che? Hai cambiato idea? Io voglio dare te i baci E allora forza Insomma, me lo vuoi dare o non me lo vuoi dare? Ecco Questo per noi bacio Però Al mio paese c'è un altro sistema Tu insegnare a me? Subitissimo Vamos, amico Non perdiamo tempo Il tesoro ci aspetta Aspettami qui, Aluna Riprenderemo la lezione Non è mai troppo tardi VAMOS Sopra il mare Corri di qua Scappa di là Ti sapevo Se gliela fanno Quando arriva il pirata barmanera Anche il cielo diventa tutto nero Se gli mandi una palla di cannone Con la mano, una getta un po' più da Naviga, naviga, massimo, un'acqua E la pistola e sciagola Potti di rum Potti di rum Dunque Venti passi dall'alberello isolato In direzione nord E troveremo la roccia Con l'è iniziale di Flint Oh, beh Dove sta il nord? Ci penso io Non c'è tramontano Oh, fratello Io ti dirò dove si trova il nord Sì Dunque Il sole sorge da quella parte Il nord è lì Capitano Siete il nord e non lo sapete Ma che schifezza di capitano siete Fai zitto Ecco Questo è l'alberello isolato Quanti passi? Venti Uno Dos Tre Quattro Cinque Sei Sette Occio Nove Dieci Undici Dodici Aaaaaah Pesco Aiuto Poverino Aiuto Pesco Barba nera Barba nera Aiutatemi a salire Subito Muovetevi Fate lì Su presto Aiutatemi Tiratemi su Aiutiamolo Forza Forza Imbacilli Levatemi di torno E' pronto Maledizione Se non era per quel ramo Invece di trovare la cassa del tesoro Provavate una cassa da morto Ma avete contato venti passi Certo che si Ma arrivato al tredicesimo Sono caduto di sotto E per forza Il tredici porta male Un momento Ma questa mappa è vecchia di vent'anni In tutto questo tempo l'alberello è cresciuto Eh già L'alberello è diventato un alberone E' vero Eccolo là l'alberone L'abbiamo trovato Il nord Il nord è lì Quanti passi venti Attento al tredicesimo Un uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Uniti Diodici Dei Due Quini Se Sette Nove Dicenzi Nove Sette Fermi Fermi tutti Permesso Permesso Fatemi passare Fatemi passare Eh permesso Largo Scusate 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 Oro, il tesoro di Flint! Siamo ricchi, siamo ricchi, finalmente, l'autorizzazione aveva ragione papà, fantastico, questo male cento Luigi e questo cento Luigi è un pasqualino. Cominciamo le operazioni di carico. No, con l'oscurità potrebbe sparire qualcosa, domani mattina torneremo sulla nave col tesoro, Manolesta e Cane Nero monteranno la prima raguardia. Bene! Miei carissimi amici, siete contenti? Abbiamo trovato il tesoro del capitano Flint! Contentissimi! Bisogna portare la notizia al mio babbuccio! No, prima dovete riposare! E chi ha voglia di riposare? Sì, ma dopo riposerete più a lungo, a lungo! Lunghissimo, eternamente! Grazie, Barba Nera! Senti, posso darti il bacetto della buonanotte! Buono! Adios! Ciao! Però simpatico, Barba Nera, gentile! Beh, forse ha ragione, siamo troppo stanchi, riposiamoci! Sì, passiamoci! Quante cose faremo! Capitano, ora che siete ricco, cosa pensate di fare? Eh, non lo so! Forse per prima cosa farò un bel pranzo e inviterò anche tutti i miei creditori! Bravo! E tu? Io mi comprerò una nave, andrò in giro per tutti i mari, il Monte Bianco, il Kilimangiaro, l'Everest, e combatterò contro tutti i pirati, il corsaro nero, il corsaro rosso, il corsaro giallo! Uff, combatterò e conquisterò la figlia del governatore! Ciao, madame Cella, come stai? Sono io che ti ho salvato! Buonanotte, capitano! Buonanotte, ragazzo! Mamma mia! Là c'è uno che vi somiglia! Chi è? Buonanotte! Ma! Sarà stato un digiunatore! Mamma! Ma! Buonanotte! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'amico di papà, ma non vi hanno detto che siete morti? Appunto, sono il suo fantasma. Siete il fantasma di voi stesso e non vi fate paura. Senti ragazzo, io non voglio che il mio tesoro finisca nelle mani di Barba Nera. Ma noi ce lo dividiamo da buoni amici? E tu credi veramente che Barba Nera voglia dividere loro con te? Barba Nera è un delinquente per bene. Per bene, quel vigliacco ospettò che mi addormentassi per uccidermi. Ero vicino ad una finestra e ad un tratto sentì una fitta nella schiena. Sarà stata una corrente d'aria? No, una pugnolata. Un terribile destino ti aspetterebbe. Ma tu dormi tranquillo, figliuolo. E il fantasma di Flint peglia su di te. È giusto che adesso dobbiamo dividere il tesoro. E cominciamo subito dalla ciurma. E voi due, suppongo che volete la vostra parte, no? Calma, calma amico, non c'è fretta. Tre persone per bene, possiamo anche aspettarli. No, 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 io tengo un grosso debito con voi. Che preferite? Smeraldi, diamanti, rubini? Ah sì, io vorrei un piccolo rubinetto. Solo uno. Venite con me, prego. Este sono per vosotros. A noi ce l'ha messo nei sacchi e ci ha voluto dare di più. Guarda, l'uomo di Pasqua. Chissà cosa ci sarà dentro. E che c'è, gioielli. No, queste palle di fierro saranno legate ai vostri piedi e dopo vi butteremo in mare. In mare. Tradimento! Come faremo a nuotare con una palla di ferro attaccata al piede? Presto, presto, legate. Oh, per carità, non buttateci a mare. Trovate l'elastina. Amore mio, io ho voluto finire con te. Hai fatto un brutto affare. Ti metteranno il pallone di ferro anche a te. Ah, la mucciaccia è innamorata del mucciaccio. Sono un mucciaccio che piaccio. Allora, una palla di fierro anche per me. No! Barbalera, abbi fietà di due poveri innamorati. Si è liberato. È un uomo molto forte. Caramba. Alvante, gli acchi. Vi aspettiamo a Piofermo. Si, vi aspettiamo a Palermo. Tieni. Guarda. Scappa. Alvante. Tantateli. No, no, no. Io ho paura. Non mi uccida, signor pirata. Sono figlio unico. Che succede? Ah, finalmente hai capito, chi è il padrone? È inutile che ti inginocchi, la tua punizione l'avrai. Sì. Sì, mi ucciderà tutti. Avventi. Come? Ma che succede? Come è possibile? Ma cosa fate, imbecilli? No, vai, ma che succede? Sì, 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 Sì Sì, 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 S Ante! Che fate? Avete paura? Prendeteli! Prendeteli! Malditos! Quei due si sono alleati con il demonio! No, no, io non ci combatto! Sapete che cosa vi dico? Meglio con loro che contro di loro! Prendetelo! Malditos! Malditos! T'affermo tu! A noi due, barba nera! La tua ultima ora è suonata! Io adesso ti uccido e poi ti faccio a pezzi! Le tue parole mi fanno il solletico! Coraggio ragazzo! Adesso devi farcela da solo! Ora morrai! La morte è barba nera! Viva Franco il terrore dei pirati! Tempistecchi! Non credo ai miei occhi! Non credo ai miei occhi! E non c'è più! E non c'è più! Naviga, naviga, massi il pronacchio, la pistola e sciamola, fuori di dirò! Naviga, naviga, colpo di polpia e c'era una nave! E non c'è più! Quando arriva il tirato da Barbarera, con la testa di schiazza una piaccata! E se parte di corsa la rifaggio, anche i pesci si tirano più là! Naviga, naviga, ma sembra un'acquira, inghiote sciamola e fuori di dirò! Naviga, naviga, colpo di polpia e c'era una nave! E non c'è più! E non c'è più!